Novena a Santa Lucia, quinto giorno. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Vieni Spirito Santo, manda a noi dal cielo il raggio della tua luce. Vieni Padre dei poveri, vieni Datore dei doni, vieni Luce dei cuori, Consolatore perfetto, ospite dolce dell'anima, dolcissimo sollievo, nella fatica riposo, nella calura riparo, nel pianto conforto. Oh luce beatissima, invadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli. Senza la tua forza nulla è nell'uomo, nulla è senza colpa. Lava ciò che è sortito, bagna ciò che è arido, sana ciò che è sanguino, piega ciò che è rigido, scalda ciò che è gelito, drizza ciò che è sviato. Dona ai tuoi fedeli, che solo in te confidano i tuoi santi doni. Dona virtù e premio, dona morte santa, dona gioia eterna. Amen. Oh gloriosa Santa Lucia, per quella fede ammirabile mostrata quando dicesti davanti al tiranno che nessuno avrebbe potuto togliervi lo Spirito Santo che abitava nel vostro cuore come un tempio. Otteneteci dal Signore di vivere sempre nella sua grazia e di fuggire tutto quello che potrebbe causarci una perdita così grave. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio, re sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Lucia prega per noi. Prega per noi gloriosa Santa Lucia, perché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. Preghiamo, riempi di gioia e di luce il tuo popolo, Signore, per l'intercessione gloriosa della Santa Vergine e Martire Lucia, perché noi che festeggiamo la sua nascita al cielo possiamo contemplare con i nostri occhi la tua gloria. Per Cristo nostro Signore. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.